non ti posso guardare così mettiti la maschera mi hai sentito? mettiti la maschera che leggi? il ragazzo non farmelo uccidere è per questo che sei così triste per tutte queste foto potremmo tenercelo come schiavo a noi non servono schiavi a noi serve mangiare non voglio ucciderlo e perché? lui è diverso lui mi ricorda cose oh hai ancora dei ricordi tu? tu sei solo il boia come ti chiami? non te lo ricordi come ti chiami? la strada dove abitavi? come si chiamava? non te lo ricordi il tuo vicino di casa chi era? che lavoro facevi? quanto ridormivi la notte? la colazione? la facevi? niente non sai niente non ti ricordi niente mio figlio me lo ricordo l'hai ucciso tu però? te lo ricordi questo? nessuno ti ha costretto se non l'avessi ucciso adesso avrebbe la stessa età di quel ragazzino ti devi perdonare come abbiamo fatto tutti non c'è l'alternativa per i bambini è stato meglio morire subito perché sei qui? perché ho incontrato te e perché ci aiutiamo? perché in sette è meglio di uno siamo morti noi? siamo vivi vieni qui qui stai giù chiudi gli occhi zitto ora respira stai giù basta ancora? basta cosa porto? mi ricordo cosa portano i ricordi? paura paura e poi? dolore e con cosa si cura il dolore? altro dolore ancora? altro dolore? riposati adesso il ragazzo domani lo uccidi tu no no lo so diciamo